Stai riportando? Ah, la Dajio è quella di... la raccogliendo E vediamo, fa la Dajio No, lo stanco No Finita? Sì, chi sei? E ci crederò Musica Sì Ahahah Sì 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 E ci crederò E ci crederò Un altro tracchietti sto noto tra i suoi Che sei No, grazie E non puoi mangiare Eee Patti Alla Vincere Alla Vincere Non arrivi Eee Ok, questo è un c***o